Buongiorno a tutti, mi chiamo Rita Cannavo, frequento la classezza verticolata della perghiera Roccovinici di Nicolosi. Vi presento il mio cocktail chiamato The Night, perché il colore è blu, mi ricordo il blu della notte. Incomincio a raffreddare il bicchiere. E' un'altra parte, prendo il mixing glass e lo raffreddo. E' un'altra parte. Devo l'acqua in eccesso e incomincio a mettere gli ingredienti. Per questo cocktail occorre 3,5 cl di tequila. 1,5 cl di tequila. E' un'altra parte. E' un'altra parte. Di mele. Levo il ghiaccio e perso il contenuto del bicchiere. Aggiungo la soda al topo e per finire, come convinzione, una cittadina. I miei cocktail pronti. Aggiungo la soda al topo.